Longino è un piccolo uomo, ma è spazioso come una chiesa. Parola di Jovanotti. Il cantante romano non poteva mancare alla festa per gli 80 anni del prete milanese, storico cappellano del carcere minorile Beccaria, punto di riferimento morale per la città, come ha scritto nei suoi auguri il presidente della Repubblica Mattarella. Milano, primi anni 90, io ero da poco in città, nella Milano da bere, periodo di siccità. Eppure Jovanotti ha scritto una canzone come regalo per Don Gino, raccontando il loro incontro di oltre 20 anni fa, da cui è nata un'amicizia profonda. Don Gino ha celebrato le nozze del cantante e ha battezzato la figlia Teresa. È veramente una delle persone più importanti della mia vita, posso dire. E anche se non è che ci vediamo molto spesso, ma io lo penso molto. E anche semplicemente pensarlo mi infonde una bella sensazione. Vagavo come Pinocchio fidandomi di tutti, i locali alla moda, i marciapiedi, i baretti, le sale prove, la radio, poi mangiare un boccone nell'osteria dei Navigli da Vincenzone. Fu lui che da ateo convinto ebbe l'autorità di presentarmi Don Gino, che una sera era là. E allora buona vita a questo piccolo grande uomo di Dio. Grazie Gino, buon compleanno. Grazie.